Tutto quello che ti hanno insegnato sugli investimenti e sul trading automatico è sbagliato. E no, non sto scherzando, è veramente sbagliato e in questo video ti spiego il perché. Clicco il pulsante long e boom, il prezzo crolla ancora. Era sera, avevo qualche migliaio di euro guadagnato a fatica facendo lavori che mi facevano letteralmente schifo, però volevo di più. Volevo molto di più, così vedo qualche video che mi mostra strategie di trading. Inizio a informarmi, inizio ad appassionarmi e decido di mettermi in gioco. Quindi appunto vedo un po' di video che mi dicono fai trading così, usa questi indicatori, usa qua, usa là e decido di provare. Apro il mio bel computer, mi registro al broker, carico i soldi. Inizio a tirare qualche linea qua e là, traccio medie, vado ad analizzare, guardo, supporto, resistenza e tac, vado long. Clicco quel pulsante e nel giro di poco il prezzo crolla e la posizione viene chiusa, viene liquidata. Riprovo tutta la sera, apro, chiudo lì col sudore, continuo tutta la sera, provo e riprovo, vado lì, guardo, vedo, analizzo, scrivo, studio, riguardo il video, faccio, risultato? Ho perso tutto. E posso raccontarti almeno un altro migliaio di episodi come questo. Ma perché te lo sto dicendo? Te lo sto dicendo perché devi smettere di credere che il trading e il mondo degli investimenti siano quello che guardi qua sui social. Smetti di credere. Gli investimenti e il trading non sono quello che tu vedi qua sui social. Oggi vedi magari Stefano che fa profitti con il trading, vedi Stefano che fa profitti con gli investimenti, vedi Stefano che lancia trading bot e guadagna, ma quello che vedi sono solo i risultati e il risultato finale. Non vedi il percorso. Non vedi quanto ho studiato, non vedi quanto ho perso e non vedi quanto ho provato e riprovato. Io ci provo a mostrarlo nei video, provo a mostrare quello che è il percorso, provo a mostrare il modo di analizzare dietro le quinte, quindi quello che faccio dietro le quinte prima di aprire delle posizioni, ma alle persone questo non interessa. Alle persone interessa il risultato veloce, quello facile e veloce. Perché anziché chiacchierare non mi fai vedere come faccio i soldi? Ecco, questo è quello che le persone chiedono, questo è quello che le persone dicono e probabilmente stanno dicendo anche adesso. Anzi, probabilmente una buona parte di queste persone qui ormai non sta neanche più guardando questo video, saremo rimasti in pochi. E se tu sei ancora qui, ti meriti sicuramente i miei complimenti, perché significa che vuoi veramente imparare, che non sei un altro di quelli là fuori che cerca solo roba facile. Ho perso veramente tanti soldi, mi sono umiliato per arrivare dove sono oggi, ho fatto lavori che non mi piacevano, ho chiesto soldi. Ho finto che le cose andassero bene quando in realtà stava tutto andando da schifo. Ho stretto i denti, mi sono costruito passo dopo passo. Sono passati oltre 7 anni. 7 anni di studio, 7 anni di clausura vera e propria. Sono diventato un eremita per 7 anni, sono scomparso dal mondo. Mi sono solo messo lì a studiare, provare di continuo con in testa un obiettivo molto molto chiaro. Ora capisci che dietro un'operazione che va bene c'è tutto questo percorso, non un video visto su YouTube, c'è un intero percorso, un lungo, estenuante percorso fatto di fallimenti, fatto di prove, fatto di studio, fatto di voglio mollare, non ce la faccio più. C'è questo e non ti sto dicendo di fare lo stesso, non ti sto dicendo di chiuderti in casa e passare solo il tempo a studiare, analizzare, leggere, imparare. No, non ti sto dicendo questo. E tra poco nel video ti lascio proprio un percorso, una strada da seguire se vuoi raggiungere veramente i risultati. Quindi resta con me fino alla fine. Vedi, qualche giorno fa, più o meno una decina, qualcosina forse in più di persone mi hanno scritto praticamente in contemporanea chiedendomi: Ste, secondo te va bene questo bot? E mi hanno mandato una sfilza di screen con settaggi di trading bot di ogni tipo. Che ne so io? Ecco, volevo rispondere così, ma che cazzo ne so io? Però siccome non suona molto professionale, ho risposto poi in un altro modo. Però sul serio, che cacchio ne posso sapere io? Mi spiego meglio. Quando mi mandi i setting di un bot, così, 2 screen con i setting di un bot. Io vedo i setting, sì, posso capire al volo se può essere in linea generale un bot sensato o meno. Quindi per come è stato messo magari il prezzo, per la leva utilizzata, il capitale dedicato, però mi manca un pezzo importante
E il pezzo importante è: perché cazzo l'hai creato sto bot? Cioè io non sono te, non posso conoscere l'analisi che ti ha portato a costruire quel bot. Non posso conoscere i tuoi obiettivi che ti sei posto di raggiungere con quel bot. Quindi non posso dirti se quel bot va bene o no, perché dipende dal motivo che ti ha spinto a costruirlo e l'analisi che hai fatto per costruire quel bot. È un po' come se mi facessi vedere il risultato di un problema e mi chiedessi se va bene. Cioè, come faccio a saperlo io? Non so, uno, che cosa chiedeva quel problema, quindi l'obiettivo. Due, che percorso hai seguito per risolvere quel problema, quindi la strategia, la tua analisi. Se tu mi fai vedere solo il risultato, quindi ho creato il bot, questi sono i setting, a me manca tutto il pezzo fondamentale per poterti dire se effettivamente ha senso o meno. E vuoi sapere una cosa? Nel 90% dei casi, quando mi arrivano setting fatti così, la risposta che dovrei dare è no, questi setting non vanno bene. E sai perché? Perché non sono io che ti devo dire se vanno bene, sei tu che devi saperlo. Perché se quel bot o quell'operazione di trading o quell'investimento che hai fatto sono il frutto di un'analisi che hai fatto a monte, allora tu sai già la risposta, tu sai già se va bene o no. Non ti serve il mio consenso, non ti serve chiedere a me se va bene. Perché se tu stai chiedendo a me se quel setting va bene, se quell'investimento va bene, se quell'operazione va bene, allora mi stai dicendo: guarda Ste, io non so un cazzo di trading, non so un cazzo di investimenti, non so un cazzo di niente. Ho aperto un bot totalmente a caso, mi dici se va bene, è questo quello che mi stai dicendo. Mi stai comunicando questo. Ed è totalmente sbagliato, perché non dovresti neanche cliccare, neanche pensare di cliccare quel bottone buy, sell, long, short che sia, non dovresti neanche pensarlo se a monte non hai fatto uno studio. Devi aver fatto un lavoro a priori. L'operazione in sé, che sia automatizzata o no, è il risultato, è l'ultimo step, è il risultato del problema. Non è la risoluzione, quindi non è la strategia, non è l'analisi e non è neanche l'obiettivo, è solo l'esecuzione, l'ultima parte. E smettiamo di concentrarci su quello. Il grosso problema qua su YouTube è proprio questo, che la maggior parte dei miei colleghi là fuori ti fa focalizzare sulle cose sbagliate, ti fa focalizzare sull'ultimo tassello, cioè quello dell'esecuzione. Quando vedi che questo fa così, fai cosà, quando succede questo, fai questo. Non è lì, non è l'esecuzione il problema, è tutto quello che viene prima. È tutto lo studio che non hai fatto probabilmente perché tu ti sei focalizzato sull'incrocio delle medie, non ti sei focalizzato su quello che c'è prima. Devi focalizzarti su quello che c'è prima, sullo studio. È lì che veramente c'è il risultato, è lì che si costruisce poi il successo. Cioè se mi dici che vuoi andare in Messico, ma poi mi compri i biglietti per andare in Kosovo, allora capisci che c'è un problema. Ed è inutile che poi vieni da me e mi mostri i biglietti del Kosovo e mi dici vanno bene. Rispetto che cosa? Dove volevi andare? Che ne so io se vanno bene o no. Se volevo andare in Kosovo va bene, ma se volevo andare in Messico non vanno bene. Cioè se tu vuoi andare in Messico e mi prenoti per il Kosovo, cazzo, non va bene. E non devi venire a chiedere a me. Perché? Ragioniamo. Se tu sai dove è il Messico e sai dove è il Kosovo e sai dove vuoi andare, cioè andare in Messico, allora non comprerai i biglietti del Kosovo e non ti serve neanche venire da me a chiedermi se i biglietti per il Kosovo vanno bene o no, perché lo sai a monte. Se però tu vuoi andare in Messico perché hai il desiderio di andare in Messico, il tuo obiettivo è andare in Messico, ok. Ma uno, non sai dove è il Messico, due, non sai manco dove è il Kosovo, vai e mi compri i biglietti del Kosovo, allora quello che stai dicendo è: io non so dove sia il Messico, non so dove sia il Kosovo, vorrei andare in Messico, ho preso dei biglietti a caso e ti sto chiedendo di dirmi se van bene o no. No che non van bene. Per questo nel 90% dei casi chi mi scrive così ha sicuramente sbagliato. Sicuramente. Quindi prima fai chiarezza su ciò che vuoi, poi fai chiarezza sul come raggiungerlo e infine vedrai che non ti servirà il mio parere, non ti servirà il parere di nessun altro se hai seguito un percorso chiaro. Io so che sono esempi banali, probabilmente stupidi, però rendono chiara l'idea. E sugli investimenti e sul trading
funziona nello stesso modo, è altrettanto stupido, non sto scherzando. Non è così complesso come sembra, diventa complesso perché ci si focalizza sulle cose sbagliate, anziché su ciò che realmente conta. Ci è voluto tanto tempo per me per capirlo, ci sono voluti tanta fatica, ci è voluto tanto sudore, ci è voluto perdere un sacco di soldi, provare e riprovare, comprendere ciò che non funziona, per poi arrivare a dei risultati estremamente semplici. Questo risultato, che poi ha trasformato tutto, si chiama chiarezza. Tu sei chiaro con ciò che vuoi e il come ottenerlo, hai vinto. Cioè non importa, non importa che tu stia investendo, stia facendo trading, hai vinto. Poi arriva l'ultimo tassello, quello esecutivo, ma quello esecutivo è veramente una goccia nell'oceano delle cose che dovresti fare prima, non dopo. Il più del lavoro lo si fa prima. Quando scelgo un'azienda su cui investire, lo faccio prima il grosso del lavoro. Non quando clicco e compro, non quando vedo il video di quello che parla, non me ne frega niente. Analizzo, mi metto lì, ho degli strumenti che mi aiutano, tipo Investing Pro, qua sotto ti lascio il link se vuoi dargli un'occhiata, ti lascio anche un tutorial per vedere come funziona, che sostanzialmente vanno a scremarmi tutto quello che c'è, vanno a scremarmi quella che sono gli input che vado a dare io, quindi gli dico analizzami il portafoglio di questo investitore piuttosto che quello e ho tutto quello che ha in portafoglio, come si muove, cosa fa. Vado tra questo a scegliere delle aziende secondo dei filtri che vado a impostarli, in modo da avere un'idea chiara rispetto a quello che è il mio personale modo di investire e quello che io cerco, guardo quando devo investire, così mi evito un sacco di lavoro, un sacco di fatica, veramente mesi di analisi fatte dall'AI, fatte dagli strumenti che dà appunto Investing Pro in una manciata di minuti, e poi lì, una volta che ho impacchettato, ho raccolto tutte le informazioni che mi serve, inizio a guardare da me quelli che sono report e cose varie. Tra l'altro ti fanno anche report direttamente delle aziende con tutti i punti pro, contro, c'è veramente un sacco di roba, è una figata estrema, è uno strumento che ti dà veramente uno slancio avanti incredibile. Per usarlo però ci vuole una competenza, ci vuole una capacità, bisogna capire che cosa stiamo facendo, non è che lui fa tutto, no, devo capire anch'io, devo dargli le istruzioni. Come un computer, lo apri, non è che ti siedi lì, lo guardi e aspetti che ti scrivano le cose, no, devi scrivere tu, tac, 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 scrivere. Se non lo fai, lui sta lì e guarda te, tu guardi lui e nessuno fa un cazzo. Funziona così. Quindi una volta che hai capito cosa vuoi, studi una strategia per raggiungerlo, allora il come diventa solo l'ultimo step. Il trading è una professione. Non importa che sia automatico o non automatico, è una professione, non ci si improvvisa. Gli investimenti, il trading automatico lo puoi fare, sì, ma se hai una base di trading manuale. Se fai schifo nel trading manuale, se perdi solo soldi nel trading manuale, non credere che ti metti a fare trading automatico e guadagni un sacco. No, continuerai a perdere soldi, solo che lo farai in modo automatico. Non dovrai più schiacciare, almeno non perdi tempo. Perdi soldi, ma almeno il tempo lo risparmi. Questo è. E questa è la cruda verità. Se vuoi che sto qui ad accarezzarti e dire fai trading automatico, andrà tutto bene, allora cambia canale, disiscriviti, vai da un'altra parte, perché non è questo il mio scopo. Il mio scopo è darti strumenti, darti informazioni che ti permettano di crescere. E se questo è il tuo obiettivo, allora iscriviti al canale. Se questo non è il tuo obiettivo, se vuoi l'ennesima strategia, disiscriviti, vai fuori, là è pieno di canali, sono quasi tutti così, che ti regalano le strategie mirabolanti per fare soldi e in realtà finirai sotto un ponte seguendole. E non sto scherzando. Se vuoi far sul serio, allora fai sul serio. Se vuoi perdere tempo e soldi, sei libero di farlo. Là fuori è pieno di soluzioni per farlo. Ora che probabilmente la maggior parte di persone ha smesso di guardare questo video, perché ancora non ho rivelato come fare soldi, come cagare soldi dal nulla, ecco che per i pochi seri che sono rimasti fino qui, ti mostro come muoversi, quindi quali sono gli step chiari che devi avere in mente prima di approcciare il mercato. Scriviteli, magari faccio una tabella, poi la leggo in questo video, scriviteli, li tienili di lato e quando ti devi posizionare, che sia sul trading, che sia manuale automatico o sugli investimenti, devi avere questa tabella là, soprattutto se sei alle prime armi,
e vedere che ogni singolo step sia fatto. Solo alla fine ti muovi. Quindi adesso ti vado in condivisione schermo. Iniziamo dallo step 1. Il primo step qual è? Abbiamo detto l'obiettivo. Io devo avere chiaro in mente qual è il mio obiettivo. Esempio, voglio accumulare Bitcoin. Questo è il mio obiettivo. E non sai in quanti mi hanno scritto che il loro obiettivo era accumulare Bitcoin e poi mi mostravano setting di trading bot che facevano tutt'altro che accumulare Bitcoin. Va bene così? Va bene se faccio trading così? Ma scusa, il tuo obiettivo è accumulare Bitcoin. Perché cazzo non accumuli Bitcoin? Perché fai trading? Non c'entra niente. Non serve a nulla. Se il tuo obiettivo è andare in Messico, non vai in Kosovo. E questo è il problema. Tu hai fatto un lavoro senza sapere a monte che cavolo volevi. O meglio, sai cosa vuoi, ma poi ti fai distrarre da tutte le cagate che ci sono là fuori. Focus. Focalizzato sugli step. Quindi primo step, obiettivo. Deciso l'obiettivo, passiamo allo step 2. Quindi step 2, il tempo. Qual è l'orizzonte temporale che ti vuoi dare? Quindi lo step 2 è il tempo. Quanto tempo ti dai per raggiungere questo obiettivo? Anche qui sembra una stronzata, ma è una cosa estremamente seria. Cioè, se vuoi accumulare un Bitcoin entro un anno e il prezzo medio di Bitcoin adesso è di 95k, 94k e tu hai di disponibilità a malapena 10k, mi spieghi come cazzo fai a raggiungere quell'obiettivo in un anno? Cioè, se la tua disponibilità totale sono 10k, mi spieghi come fai ad accumulare Bitcoin in un anno se ha 90k? Come fai ad accumulare un Bitcoin intero se tu hai solo 10k? Ecco, magari se mi dici, guarda, lo voglio accumulare in X anni, partendo con i miei 10k attuali, ma contando che man mano vado ad incrementare, contando che ci saranno dei momenti in cui sarà più costoso e momenti in cui sarà meno costoso, allora ne possiamo parlare. Devi essere chiaro con te stesso e soprattutto sincero, perché a me puoi raccontarmi tutte le cazzate che vuoi, ma a te stesso è stupido mentire. Quindi non mentire a te stesso. Datti un tempo e soprattutto capisci quanto denaro hai a disposizione o potresti avere a disposizione. Focalizzati su questo. Quando tu hai il tempo e sai quanto denaro hai o potresti avere, allora ti muovi di conseguenza. Ma se non fai questa cosa, cioè se non ti metti lì e capisci per quanto tempo ti vuoi posizionare e non sei sincero con te stesso, allora rischi solo di fare cazzate. Quindi devi scegliere quanto tempo hai a disposizione, quindi per quanto tempo vuoi fare quella determinata cosa che ti porterà a raggiungere il tuo obiettivo, e 2, anche quanto denaro hai a disposizione. E anche qui, ora io lo dico così per scherzare, che però non è uno scherzo perché è una cosa successa veramente e in realtà mi è successo anche più di una volta, però la più eclatante è stata questa. Uno mi arriva, mi scrive: ciao, vorrei fare un piano d'accumulo. Ok, su Bitcoin. Perfetto. Che orizzonte temporale ti sei dato? Ma mi sono dato un orizzonte temporale di 30 anni. Io ho 80 anni. Ora, di nuovo, con tutto il rispetto, ma se hai 80 anni, vale la pena fare un piano d'accumulo di 30 anni? Cioè, puoi essere la persona più in forma del mondo, ma secondo me a 80 anni non è che ti rimanga proprio così tanto da vivere, ok? Siamo onesti. Di nuovo, con tutto il rispetto, ma siamo onesti. Cioè, dobbiamo scegliere il tempo in modo realistico. Tutto questo lavoro che stiamo facendo, step 1, step 2 e i prossimi step, scelte l'obiettivo, tempo e denaro a disposizione, questa roba qui deve essere fatta in modo estremamente sincero con noi stessi. Se non siamo in grado di essere sinceri con noi stessi, come pensiamo di poterci meritare qualsiasi tipo di risultato là fuori? Devi essere sincero con te stesso. Non puoi mentirti. È inutile farlo, è stupido. Quindi sii sincero, analizza, comprendi e muoviti di conseguenza. Una volta che hai chiaro il tuo obiettivo e hai chiaro il tempo / il denaro per raggiungere quell'obiettivo, il tempo, il denaro che ti dai, passiamo allo step 3, cioè, eccola qua, la strategia. Cosa mi serve per raggiungere quel determinato obiettivo in quel tempo con quel denaro? È qui che vado a delineare e disegnare la mia strategia. Se vuoi accumulare Bitcoin, allora la tua strategia è comprare Bitcoin, non fare trading, comprare Bitcoin. Una volta che hai capito
questi step, allora la strategia, il passo della strategia sarà estremamente più semplice e si collegherà strettamente con il quarto e ultimo step, cioè quello dello studio. A questo punto io devo chiedermi, una volta che ho individuato tutta questa roba qui, più ho un'idea di quella che può essere la strategia, devo andare a studiare per renderla, 1, possibile, 2, ottimizzarla, migliorarla. Quindi dovrei chiedermi come posso migliorare la mia strategia se è migliorabile. Ci sono elementi che io non conosco, ho pensato nella strategia ma non so come farli, quindi devo studiare il come farli. Cioè se nella mia strategia c'è del trading automatico, io non ho idea di come si faccia trading automatico, ma ho ipotizzato nella mia strategia che possa aver senso farlo, devo andare a studiare come si fa. Ma alla fine, cioè la parte pratica, tecnica è l'ultimo step. Prima c'è tutto il resto. Una volta che ho tutto il resto delineato, allora mi muovo di conseguenza. Così si fa il lavoro. Ora proviamo a fare un esempio concreto. Andiamo step per step. Allora, obiettivo. Abbiamo detto, ipotizziamo, accumulo Bitcoin, perché è la cosa più semplice, no, da pensare. Ora, il tempo. Voglio accumulare Bitcoin per 5 anni. Qui ho dato un obiettivo vago, cioè accumulare Bitcoin. Se vogliamo un obiettivo più chiaro, mettiamo accumulare un Bitcoin, per esempio. Il prezzo attuale di Bitcoin è 95k. Ora, io voglio fare questo accumulo in 5 anni. Ho attualmente a disposizione, fai finta, 20k. Ho circa 20k all'anno, anzi mettiamola all'italiana, all'anno. Ho 20k all'anno che posso dedicare agli investimenti, posso dedicare a Bitcoin. Fai 20 per 5 sono 100k, quindi più o meno siamo intorno a quel un Bitcoin al prezzo attuale. Quindi ho delineato il capitale e ho delineato il tempo per fare questa roba qui. Poi magari ci arriverò prima o magari non ci arriverò in questi 5 anni, però intanto ho in mente chiaro qualcosa. A questo punto la strategia. Qual è la strategia? Allora, io voglio accumulare, ho 20k, fai finta, fai 20 diviso, ipotizziamo l'anno di 10 mesi anziché di 12, per semplicità di calcolo, fai 20 diviso 10 sono 2k al mese, quindi io devo investire 2k al mese per 10 mesi per 5 anni. Strategia costruita. Ora andiamo a fare il lavoro di comprensione, quindi vado a stringere un pochino, cioè quello che è il lavoro di studio. Per farlo ho la strategia? Ok, la mia strategia è accumulo 2k al mese per 5 anni. Pro e contro. Allora, pro e contro. I contro, manuale, è una rottura di palle. Ok? Allora, posso farlo automatico? Punto interrogativo. Poi, un altro contro, non compro di più, per esempio, quando il prezzo è basso. Soluzione, accumulo maggiore. Poi, non guadagno dai liquidi fermi. Soluzione, interessi. E voilà. In questo modo io vado a trovare quelli che sono i contro. I pro ovviamente è che mi porta al mio obiettivo e ci sono poi miliardi di pro che tu dovresti aver analizzato prima. Quindi non mi curo di dove è il mercato, continuo sempre ad accumulare, sono sempre posizionato, mi posiziono sempre sul mercato, eccetera, eccetera, eccetera. Però quello che noi vogliamo per ottimizzare è lavorare sui contro. A questo punto cosa succede? Succede che vado a espandere ulteriormente. Quindi questo è tutto il lavoro di studio. L'espansione che cosa mi dice? Allora, esistono soluzioni automatiche? Sì. Esistono, ci sono un sacco di exchange, cose, io qua sotto nella descrizione se vuoi ti lascio poi tutti i riferimenti. È possibile farlo. Allora studio come farlo, quindi come implementare questa cosa. Studio per esempio anche ogni quanto accumulare, se ogni mese, ogni settimana e così via. Poi non compro di più quando il prezzo è basso, ok? Allora prendo la mia liquidità, prendo i miei 20k magari e li divido. Magari 5k li tengo per comprare, li tengo da parte per comprare quando i prezzi scendono secondo me molto di più e il restante 15 invece li lascio con i pack automatici che ho studiato prima. Poi è un esempio, però è per farti capire il modo per raggiungere quelli che sono poi gli obiettivi, cioè funziona così e questo è il lavoro che bisogna fare a monte. E io sfido chiunque di quelli che mi ha scritto ad aver fatto questo lavoro, cioè se tu mi mandi
il bot, i disegni, o mi dici ho fatto così, ho fatto bene, ho fatto male, io sono sicuro che questo lavoro a monte non l'hai fatto. Prenditi il tempo e fallo e vedrai che non ti servirà più scrivermi, perché saprai a priori che cosa stai facendo. Magari puoi aver bisogno di un check finale, ma hai già tutta questa roba qui, quindi sei già tranquillo. Poi, di qua, i tuoi fondi non generano interessi, perfetto. Allora facciamo finta di voler fare un piano mensile, una volta al mese. Io voglio investire 20k al mese, io tengo 20k a generare interessi magari, e magari questi interessi fai finta sono del 10% annualizzato. A questo punto cosa faccio? Ogni mese prendo 20k dal capitale totale, dipende poi come ho strutturato, se ho già la disponibilità o non ho la disponibilità, quello che è, prendo la quantità che voglio destinare, la tolgo da ciò che mi genera interessi e vado a lasciarla lì in modo che il bot mi vada a fare l'accumulo. Semplicissimo. Ogni tot vado a fare questo gioco qui. Intanto prendo gli interessi, magari gli interessi li uso per andare a comprare se il prezzo poi scende ulteriormente e così via. Questa è la strada. È così che si fa il lavoro. Step 1, obiettivo. Qual è il mio obiettivo? Step 2, che tempo mi do per raggiungere questo obiettivo e che capitale mi do per raggiungere questo obiettivo? Step 3, la strategia per raggiungere quell'obiettivo. Step 4, lo studio, il reverse engineering su quella strategia per capire che cosa so fare, che cosa no di quella strategia e come portarla avanti al massimo del suo potenziale. Cosa implementare, come e dove migliorarla. Ci vuole studio, ci vuole onestà con se stessi e ci vuole tanta pazienza. Però i risultati arrivano se si fa un lavoro di questo tipo. Il risultato del successo è veloce, è istantaneo, ma il percorso per raggiungere il successo non lo è lungo, graduale e doloroso e faticoso, perché il successo arriva così, arriva in un lampo. Un giorno hai successo e dici cazzo ho successo e non percepisci tutto quello che c'è stato prima, percepisci solo quel secondo, tac, quella singola operazione, quella singola cosa che ti svolta, che cambia totalmente tutto. Arriva ed è come se tu avessi ricevuto un superpotere dall'alto, no? Quell'aura dorata, tipo benedetto dal Signore, arrivi, tutta la musichetta, gli angioletti, le cose, dici, oh cazzo, sono diventato un dio. Ma, mentre questa cosa qui è istantanea, per arrivare a questa cosa qui c'è un percorso fatto di fatica, dolore, sudore, studio, test, fallimenti, e continua così. È un percorso lungo, un percorso tortuoso, che però poi ti porta ad avere obiettivi, a patto che tu sia chiaro con te stesso, onesto, chiaro su quello che vuoi e pronto a farti il culo per studiare come ottenerlo. Questo era il messaggio che volevo passarti, spero che questo video ti torni utile, iscriviti al canale se ancora non l'hai fatto, se invece questo contenuto non ti è piaciuto scrivimi almeno nei commenti il perché. Ti ringrazio tanto per essere stato qui con me, ti ricordo iscriviti anche alla mia newsletter, è totalmente gratuita e tutte queste strategie, tutorial, tutto quello che ho imparato lungo il mio percorso lo condivido con te gratis, ti arriva direttamente sulla mail 1-3 volte a settimana, niente spam, niente cazzate varie, solo contenuti di puro valore e soprattutto utilità. Quindi ricordati, se non sei disposto ad affrontare il percorso, allora probabilmente non arriverai mai alla meta che ti sei prefissato.